Grazie Buona Non vuoi amarti però Non scaltare Tiro Ma che buona Ma che buona Ma che buona Brava Grazie Un momento penso di fare le gol Tanta gita Bravo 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 Anche dentro Oh Gira Proprio Grazie Grazie Bellissimo Noo Adoro Psss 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 Bravo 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 No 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 Psss Psst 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 40 minuti montano, bella palla. Bella palla. Cambio sabito, cambio albitro! Cambio albitro! Non entrare! Non entrare! La porca troia! Non la vittoria! Cambio a guardare! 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 Dai, su! Vicky! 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 Questa è la palla ragazzo! Che bello! Chi! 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 attenzione vai dai dai un e mezzo vai vai dai o che passa passa? Che grande palla Roby, che grande palla Roby, che grande palla, è tuo il gol, bravissimo. Prendetevi la roba in panchina, prendete la roba, eh ragazzi.